Che fai tu, luna in ciel? Dimmi che fai, silenziosa luna? Sorgi la sera e vai contemplando i deserti, indi ti posi. Ancor non sei tu paga di riandare i sempiterni calli. Ancor non prendi a schivo, ancora sei vaga di mirare queste valli. S'omiglia la tua vita alla vita del pastore, sorge in su per i malvori, muove la greggia oltre per il campo e vede greggi, fontane ed erbe. Poi, stanco, si riposa in sulla sera, altro mai non gli spera. Dimmi, o luna, a che vale al pastor la sua vita? La vostra vita a voi, dimmi, ove tende questo vagar mio breve, il tuo corso immortale. Vecchiere al bianco, infermo.